Mi sta piacendo il pezzente! Raga, un po' di bozzetto, che cazzo! Dai, diciamo che noi siamo due ciccioni intesi. Volevamo tipo allenarci da mesi. C'era questo attrezzo, mi volevo fare una sega. Era il mio cazzo, l'ho risollevamento pesi. Yeah, ho detto stamattina vado in palestra a vedere un po' di figa, così sale un po' di adrenalina. Esco fuori l'attrezzo, chi di voi due lo usa prima? Ma guarda, non ci tengo busti. Il fatto che fratello non sei scarso non mi gusti. Io se vado in fila per un'altezza, un tapirulan, e mi ci metto solo se vedo il culo di una pussy. Di una pussy? Ma di che cazzo sta a parlare? Compa, sono ubriaco e non ti voglio cacare. Reppa con Sparchetti, connessione che è mentale. Abbiamo visto la cicletta e ci dovevamo alternare. Roba che ti porto, ma tu contro me non fotti. Guardo bene in faccia questi due pippotti. Fanno rime complicate che fanno i dotti, ma Bruno c'è la rimossa di quella di medio shopping. Ma quale medio shopping? Non ce n'è. Hai fatto il tour de France sopra una cyclette. Compare, te l'ho detto, più livelli. Quale tapirulan? Ti do il tapiro di Staffelli. No, di Staffelli, però non c'entra, aspetta. Quale Staffelli? Stai correndo e non è una staffetta. Il fatto è che sto troppo avanti, media shopping, compro la B-Rocket per arrivare all'altrezza un po' più in fretta. Vai, io con tua madre ci faccio sesso e come la B-Rocket la piego sotto il letto. Swag. L'attrezzo era il logopedista e lui l'ha trovato prima di me. Diciamo che il tuo culo, frate, che va a mignotte, perché io mi frate spacca perché viene dal sud. Pensa che se Bruno prende la B-Rocket, Sparchetto handicappato dice io sono brutto. Yeah, non ci credi, le vostre madri non vanno in palestra ma hanno a che fare con due pesi. Non lo so, compare, questi non capiscono una minchia. Siete due pesi ma per la vostra famiglia. No, non siamo due pesi, siamo intesi classici, frate, non siamo pesi, noi due siamo pesi ma massici, massimi, non so se è chiaro, bro, non ho concluso. La tua tipa è la B-Rocket che sta sempre in disuso. Ma Brunello è di fea. Purtroppo userete la cyclette dopo di me, io c'ho la diarrea. Yeah. Ma sono cazzi vostri. Brunello e Spa contro i cazzi. Oh raga, un applauso alla pazza. Yeah. L'ho già detto prima, abbiamo bevuto un po' di merda, non era tequila, nemmeno Peroni, che cazzo me ne frega, non ci fai una lira. No. Quel che mi riguarda, fratellino, vengo a tecniche pezzente. Non mi vanto del fatto che ho vinto, se no il bambino dopo se la prende. Problema sicuramente dopo me cambia il credo. Frate, diciamo, pezzenti li vedo, ma le tecniche proprio zero. Roba una bella idea di fare due bocchini, entrare nella fea per sfidare sti bambini. Io sono più grosso d'Italia, tipo che poti col cazzo più grosso d'Italia. Tipo ogni volta che rappi mi sembri Umberto Smaila. Tu vai in palestra come a Pokémon per avere una medaglia. Fratello, tieni Smaila sotto. Non stiamo partorendo, infatti fai l'aborto. Se mi concentro fotto, bella Barbarossa, muori come nel 718. Non me ne frega una mica se ti becchi il pene. No, la mia barba è nera, ci vede bene. Non sei un rapper, non citare fea, questa è casa mia e io sono Tyler Darden. E questa è casa tua, fratello, sei un po' gracile. Vinci a casa tua, ti piace vincere facile. Sai com'è che porto, sono un po' confuso. È la prima volta che un pugliese va meglio di un negro in black music. Non la vede nera, non la vede bene. Qui la vede nera, se mi vede il pene. Stanno Sparchetti che viene per fare, per fottere. Però non c'è un cazzo là sotto, lo vedi più grosso, mi sembra proboscide. Facevo giusto un poco più intelligente. Intelligente? La vede dove? Nera, mi vede il pene, ma non ti vedo niente. Non so se è chiaro il fatto che è roba concreta. E non ti vedo niente solamente perché ho la luce che acceca. Non hanno il suono. Cosa? Mi parla di piscelle, mi han chiamato da giudice a casa loro. Spark e Bruno, questi qua se ne vanno a fanculo. Questi tre quarti non mi fanno venire i brividi. L'abbiamo chiamato a giudicare le Paralimpiadi. Tu non fare a tempo, cretino. Sei l'unico negro con il cazzo albino. Cazzo albino, lo conosco. Quando rimo mi dispiace, sei già morto. Sei un cretino. Dove? Dove? Ti conosco. Giudichi le gare di cazzo corto. Come quando chiudo in strada. Fatto che arrivo, fratello, tu bada.
Io giro coi brada. Situazione per te è stata un poco complicata. Togliti dalla testa la mia sborra incrostata. Stop. Un po' basso, un po' molto.